e con Perrotta, le grandi parate di balli nel finale, Juventus 5 a 0 sul Crotone, il vantaggio al diciassettesimo minuto lo segna Nedved con il sinistro deviato raddoppio al ventitresimo minuto su azione di calcio d'angolo, il cross di Balzaretti non lo tocca nessuno, segna lui, primo gol stagionale per Balzaretti 2 a 0 Juve a un minuto dalla fine del primo tempo, gran gol di Del Piero, finta al destro, sinistro e 3 a 0 Juve, nonno gol stagionale, questo per Del Piero che segna ancora al ventesimo del secondo tempo col sinistro, azione individuale del capitano bianconero, punta la porta, si porta la palla sull'altro piede e da fuori segna la doppietta col mancino, 4 a 0 Juve, arriverà però anche il gol di destro per Del Piero, tripletta per lui, assist di Treseguet, destro a giro, 5 a 0 per la Juve sul Crotone Grazie